Preghiamo per la nostra parrocchia, per tutti i parrocchiani, per coloro che soffrono e si trovano in difficoltà economiche e fisiche e tutti coloro i quali non possono partecipare oggi alla gioia della nostra festa, anche per le nostre intenzioni personali. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. La grazia del Signore nostro Gesù Cristo, l'amore di Dio Padre e la comunione dello Spirito Santo siano con tutti voi. E con il tuo Spirito. Fratelli e sorelle, per celebrare dei santi misteri, riconosciamo i nostri peccati. Signore, mandato del Padre salvare contriti di cuore, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Cristo, che sei venuto in donare i peccatori, Cristo eleison. Cristo eleison. Signore, che siedi al destra del Padre, intercedi per noi, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dio onnipotente, abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Amen. Gloria, gloria,
pratica i precetti del Signore, perché tu sia felice e possa crescere molto di numero nel paese dove scorre il latte e il miele, come il Signore, Dio dei tuoi padri, ti ha detto. Ascolta, Israele, il Signore è il nostro Dio, il Signore è uno solo. Tu amerai il Signore tuo Dio con tutto il cuore, con tutta l'anima e con tutte le forze. Questi precetti che oggi ti do ti stiano fissi nel cuore, li ripeterai ai tuoi figli, ne parlerai quando sarai seduto in casa tua, quando camminerai per via, quando ti coricherai e quando ti alzerai. Te li regalerai alle mani come un segno, ti saranno come un pendaglio tra gli occhi e li scriverai sugli stipiti della tua casa e sulle tue porte. Parola di Dio. Diamo grazie a Dio. Sei tu, Signore, l'unico mio bene. Sei tu, Signore, l'unico mio bene. Proteggimi, Dio, in te mi rifugio. Ho detto a Dio, sei tu il mio Signore, senza di te non ho alcun bene. Il Signore è mia parte di eredità e mio calice. Nelle tue mani è la mia vita. Sei tu, Signore, l'unico mio bene. Benedico il Signore che mi ha dato consiglio. Anche di notte il mio cuore mi istruisce. Io pongo sempre innanzi a me il Signore. Sta alla mia destra, non posso vacillare. Sei tu, Signore, mi indicherai il sentiero della vita, gioia piena nella tua presenza, dolcezza senza fine alla tua destra. Dalla lettera di San Paolo Apostolo agli Efesini. Fratelli, io piego le mie ginocchia davanti al Padre, dal quale ogni paternità nei cieli e sulla terra prende nome, perché vi conceda, secondo la ricchezza della sua gloria, di essere potentemente rafforzati dal suo Spirito nell'uomo interiore, che il Cristo abiti per la fede nei vostri cuori e così, radicati e fondati nella carità, siate in grado di comprendere con tutti i santi quale sia la pienezza, la lunghezza, l'altezza e la profondità e conoscere l'amore di Cristo che sorpassa ogni conoscenza, perché siate ricolmi di tutta la pienezza di Dio. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Matteo. In quel tempo, vedendo le folle, Gesù salì sulla montagna e messosi a sedere. Gli si avvicinarono i suoi discepoli, prendendo allora la parola, li ammaestrava dicendo: Beati i poveri in spirito, perché di essi è il regno dei cieli. Beati gli afflitti, perché saranno consolati. Beati i miti, perché erediteranno la terra. Beati quelli che hanno fame e sete della giustizia, perché saranno saziati. Beati i misericordiosi, perché troveranno misericordia. Beati i puri di cuore, perché vedranno Dio. Beati gli operatori di pace, perché saranno chiamati figli di Dio. Beati i perseguitati per causa della giustizia,
perché di essi è il regno dei cieli. Beati voi quando vi insulteranno, vi perseguiteranno e mentendo diranno ogni sorta di male contro di voi per causa mia. Rallegratevi ed esultate, perché grande è la vostra ricompensa nei cieli. Parola del Signore. Credo in un solo Dio, Padre onnipotente, creatore del cielo e della terra, di tutte le cose visibili e invisibili. Credo in un solo Signore, Gesù Cristo, unigenito Figlio di Dio, nato dal Padre prima di tutti i secoli, Dio da Dio, luce da luce, Dio vero da Dio vero, generato, creato dalla stessa sostanza del Padre. Per mezzo di Lui tutte le cose sono state create. Per noi uomini, per la nostra salvezza, scesa dal cielo. E per opera dello Spirito Santo, si è incarnato nel seno della Vergine Maria, si è fatto uomo. Cristo per noi sotto Ponzio Pilato, morì e fu sepolto, il terzo giorno risuscitato, secondo le Scritture. È salito al cielo, siede alla destra del Padre, e di nuovo verrà nella gloria per giudicare i vivi e i morti, e il suo regno non avrà fine. Credo nello Spirito Santo, che è il Signore della vita, e procede dal Padre e dal Figlio, con il quale il Figlio verrà a glorificare, e ha parlato per mezzo dei profeti. Credo la Chiesa, una santa, cattolica e apostolica, professa un solo battesimo per il perdono dei peccati, aspetto la risurrezione dei morti e la vita del mondo che verrà. Amen. Fratelli e sorelle, la festa di San Severo, nostro patrono, ci stimola al volontario cristiano verso i fratelli, infermi e bisognosi. Onoriamo la dignità della persona umana e la presenza di Cristo in loro, supplicando il Signore. Signore, speranza e salvezza nostra, ascoltaci. Signore, speranza e salvezza nostra, ascoltaci. Padre clementissimo, tu che nei tuoi servi fedeli manifesti la santità della Chiesa, fa che il nostro Papa Francesco vi trovi forza nel tuo amore, nell'affrontare quotidianamente le dure prove che il suo servizio comporta. Preghiamo. Signore, speranza e salvezza nostra, ascoltaci. Padre misericordioso, che hai disposto per questa diocesi il Vescovo Armando, ti preghiamo affinché tu lo illumini nelle scelte e lo fortifichi nelle difficoltà che incontra ed incontrerà nel suo ufficio pastorale. Preghiamo. Signore, speranza e salvezza nostra, ascoltaci. Padre di infinito amore, fa che la tua misericordia si coniughi con la giustizia, ricercando le cause che provocano sofferenza ed emarginazione e avviandole a soluzione nell'impegno politico e sociale. Preghiamo. Signore, speranza e salvezza nostra, ascoltaci. Signore, per l'intercessione di San Severo, ti preghiamo di mostrarti in particolare ai malati nel corpo e nello spirito. Fa emergere in tutti noi una più autentica solidarietà e una piena umanità. Preghiamo. Signore, speranza e salvezza nostra, ascoltaci. Signore, ti preghiamo perché dentro di noi si affermi il pensiero che la carità cristiana, che nasce dalla fede, non si misura dai nostri bisogni, ma dalla gravità del bisogno degli altri. Preghiamo. Signore, speranza e salvezza nostra, ascoltaci. Signore, ti preghiamo per tutte le nostre famiglie, anche noi qui presenti a questa celebrazione, perché possiamo accogliere l'invito
preghiamo. Signore, speranza e salvezza, ascoltaci. Preghiamo per le nostre intenzioni personali. Invochiamo, Padre, la tua benedizione su quanti presentano la loro opera presso gli ammalati e bisognosi. Fa che per intercessione di San Severo gli ammalati abbiano la forza di portare la loro croce e quando li assistono non ritornino senza aver ricevuto consolazione della serenità, della rassegnazione e della forza di chi è afflitto. Per Cristo nostro Signore. Amen. Fratelli e sorelle, perché il mio e il vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Il Signore riceve questo sacrificio, gloria e gloria a Gesù nome, per il nostro giudizio, la sua santa Chiesa. Guarda con bontà, oh Signore, il sacrificio che presentiamo al tuo santo altare nella memoria di San Severo, perché a noi ottenga il perdono e renda onore al tuo nome, per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. Nostro dovere fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno, per Cristo nostro Signore. Nella mirabile testimonianza dei tuoi santi, tu rendi sempre feconda la tua Chiesa e doni a noi il segno sicuro del tuo amore. Il loro grande esempio, il loro fraterna intercessione ci sostengono nel cammino della vita, perché siccome noi il tuo mistero di salvezza e noi, uniti agli angeli e a tutti i santi, cantiamo con gioia l'inno della tua lode.
cieli diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane, rese grazie, lo spesso lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo vi rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti, in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza. E ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare nella tua presenza e compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione del corpo e il sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca nel solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa, diffusa su tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Armando, i presbiteri e i diaconi. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e nella tua misericordia di tutti i defunti, ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, con San Giuseppe il suo sposo, con gli Apostoli e tutti i santi, nostro Santo San Severo, che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Obbedienti alle parole del Salvatore e formati al suo divino
liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni. E con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi del peccato e sicuri di ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore, Gesù Cristo. Dove regna la potenza e la gloria dei secoli. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare i nostri peccati, ma la fede della tua Chiesa. Dona l'unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo, beati e invitati alla cena dell'agnello. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua messa, ma di soltanto una parola e io sarò salvato. Preghiamo. Saziati dai santi misteri, ti preghiamo umilmente, o Signore, fa che sull'esempio di San Severo professiamo la verità in cui egli ha creduto e testimoniamo nell'opera e l'insegnamento che ci hai trasmesso. Per Cristo nostro Signore. Amen. Seduti per favore. Esprimo un vivo ringraziamento a tutti coloro che si sono impegnati per la festa del nostro santo patrono San Severo.
Ringrazio Padre Sanil che ha celebrato la Santa Messa cantata e Padre Anil che ha celebrato la Santa Messa. Hanno pregato per noi, per la nostra parrocchia e per tutte le famiglie della nostra parrocchia. Ringrazio il Signor Vigli e tutte le persone che hanno aiutato il coro in questa Santa Messa. Grazie per la vostra disponibilità, il vostro aiuto e il vostro amore verso la nostra parrocchia. Ringrazio tutte le persone che hanno curato la Chiesa sia all'interno che all'esterno e anche quelli che curano la liturgia. Ringrazio tutti coloro che hanno aiutato con la loro preghiera e le buone opere per la nostra festa del patrono e tutti voi presenti qui e tutti gli abitanti di questa comunità cristiana e delle altre parrocchie. Chiediamo al Signore la grazia di vivere nella solidarietà e sussidiarietà attraverso il nostro santo patrono San Severo. Grazie di cuore a tutti e proseguiamo il nostro cammino di fede. L'avviso: domani, 2 febbraio, ci sarà la festa della Candelora. Prima della messa, alle ore 17, sarà consegnata la benedizione delle candele e durante la Santa Messa ricorderemo tutti i defunti della nostra parrocchia perché oggi abbiamo celebrato la festa del nostro patrono e domani ricorderemo tutti i defunti della nostra parrocchia. Grazie. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Amen. La messa è finita, andate in pace.